Bueno, buenas tardes a todos. Gracias por la invitación y la introducción. Ya casi me presentaste, así que te agradezco. Mi nombre es Rosalía, formo parte de las organizaciones campesinas que luchamos por la tierra, por la producción, por la justicia ambiental y social. Y también formo parte del feminismo popular y campesino e integrante de Ni Una Menos. Buonasera, grazie per l'invitazione, grazie per l'introduzione che hai fatto. Mi chiamo Rosalia Pellegrini, vengo dall'Argentina, faccio parte di un'organizzazione di donne rurali chiamate Mujeres de la Tierra, Donne della Terra. Sono militante del femminismo popolare e contadino, faccio parte del collettivo Ni Una Menos, non una di meno, e lavoro insieme a organizzazioni rurali in percorsi legati alla produzione alimentare, alla giustizia sociale e alla giustizia ambientale. Quiero compartir algunas reflexiones sobre la situación en Argentina, sobre el ascenso de esta nueva derecha, porque creo que está vinculado profundamente a lo que nos está pasando en general en todo el mundo. Creo que esta discusión no es solamente electoral, sé que el año que viene acá en Italia tienen elecciones, en Argentina también. Vorrei condividere alcune riflessioni sulla situazione argentina, profondamente legata a quanto sta accadendo in gran parte del mondo con l'avanzata delle nuove destre. Io penso che è tutto vincolato. Credo che questa discussione non sia soltanto elettorale, non si tratta soltanto di uno scontro geopolitico e di conflitti interni ai blocchi di potere. No se trata solamente de la cuestión geopolítica, que ya mis compañeros la ilustraron muy bien, sino también quiero señalar la presencia de un fuerte malestar social y una crisis hegemónica de todas las formas de mediación y de representación política que la sociedad tiene. Io penso che questo risponde, come hanno parlato già prima i miei compagni, non soltanto a un problema geopolitico, se no soprattutto risponde a un profondo malessere sociale, a una crisi delle forme tradizionali di rappresentanza politica che riguardano le nostre vite. En Argentina ya vivimos una expresión de esta crisis hegemónica. En 2001 tuvimos lo que es conocido como el argentinazo, un estallido producto como respuesta del malestar social, económico y político de las políticas neoliberales que se estaban llevando a cabo. In Argentina abbiamo già vissuto un'espressione di questa crisi egemonica. Nel 2001 si è verificato un'esplosione sociale conosciuta come l'argentinazo. Pero la respuesta de los sectores populares en ese momento significó no solo lucha, sino también respuestas colectivas, movimientos de trabajadores desocupados, luchando por trabajo digno, fábricas recuperadas, asambleas barriales y múltiples formas de organización comunitaria. Le risposte della popolazione a tutto questo è stato che ampi settori popolari hanno costruito risposte collettive, movimenti di lavoratori e lavoratrici disoccupate, fabbriche recuperate, assemblee di quartiere e molteplici forme di organizzazione comunitaria. En cambio, hoy asistimos a una nueva expresión de aquella crisis hegemónica. Esta respuesta en nuestro país adopta la forma de un proyecto ultra neoliberal encabezado por Javier Milei. Invece, oggi assistiamo a una nuova espressione di questa crisi egemonica. Nel nostro paese questa risposta assume la forma di un progetto ultra neoliberale guidato da Javier Milei. Estamos ante un experimento político, como decía recién Sandro, de gran magnitud, el intento de instalar un gobierno cada vez más autoritario, asentado en una ideologia del libre mercato. Ci troviamo di fronte a un esperimento sociopolitico, come diceva prima Sandro, di grande portata. Il tentativo di costruire un governo sempre più autoritario sostenuto da una ideologia estrema
del libero mercato. Hay un fuerte componente ideológico en el proyecto de esta nueva derecha. No prometen necesariamente una respuesta hacia una vida mejor para el pueblo. Más bien proponen esta utopía de una sociedad organizada por la lógica del mercado, por la competencia individual, una suerte de mercadocentrismo en donde la vida va a quedar librada por esta libre competencia. Questo ha una forte componente ideologica. Queste nuove destre hanno una forte componente ideologica, perché non promettono necessariamente un miglioramento concreto della vita della maggioranza della popolazione, piuttosto propone una società organizzata secondo la logica del mercato, nella quale il mercatocentrismo domina sempre più aspetti della vita e promuove la competizione individuale. No es casual que desde el gobierno de Milei hablen todo el tiempo de la batalla cultural, de dar la batalla cultural desde una perspectiva gramsciana de lo que se entiende en cuanto a la construcción de hegemonía. Non è casuale dal governo di Milei che parlino continuamente di battaglia culturale e che recuperino perfino riferimenti a Gramsci per spiegare la necessità di costruire egemonía. La disputa es claramente por el sentido común. Y hay que reconocer, que es algo que también dijo Ángel, es que muchas de estas ideas han logrado penetrar fuertemente en gran parte de la población y que tienen obviamente como contraparte un fuerte resultado elettoral que tienen estos gobiernos. La contesa riguarda chiaramente anche il senso comune. Dobbiamo riconoscere, come ha detto Angel, che molte di queste idee sono riuscite a penetrare in ampi settori della società, contribuendo a spiegare sia il risultato elettorale sia il sostegno che il governo continua a mantenere. Estos proyectos se sostienen en malestares reales de la población, incluso en errores que los partidos políticos, las cúpulas sindicales, nuestras propias organizaciones hemos cometido. Questo progetto riesce a intrecciare malesseri reali, frustrazioni accumulate ed errori delle stesse forze popolari, dei partiti politici, delle elite dei sindacati e delle nostre proprie organizzazioni. Pero al mismo tiempo representa una promesa que constituye su principal debilidad, la idea de que el libre mercado va a resolver todos los problemas de la gente. El gobierno de Milei no propone otra cosa que este componente ideológico y esta utopía de el libre mercado resolviendo nuestra vida. Ma allo stesso tempo propone una promessa che rappresenta la sua principale debolezza, l'idea che la libertà di mercato possa risolvere tutti i problemi sociali. Milei non propone un'altra cosa che questa utopia del libero mercato. Sabemos muy bien que eso no es cierto. Sabemos que la salud, la educación, el trabajo, los cuidados y la propia reproducción de la vida nunca fueron garantizados por el mercado. Sappiamo che non è vero. Sappiamo che la salute, l'istruzione, il lavoro, la cura, la stessa riproduzione della vita non sono mai stati garantiti dal mercato. Sabemos que la vida se sostiene por estas redes de cooperación, de solidaridad, de apoyo mutuo, que las sociedades construimos colectivamente, y considero que ese es el gran talón de Aquiles de estos gobiernos. Sappiamo che la vita si sostiene grazie a rete di cooperazione, solidarietà e mutuo aiuto costruite collettivamente dalle società. Per questo ritengo che il grande talone di Achille di queste nuove destre sia proprio questo. Lo que sí pueden ofrecer, y claramente lo están haciendo, es una enorme transferencia de recursos, de bienes comunes, de territorios, de ecosistemas, hacia los sectores más concentrados del poder económico. Ciò che invece possono offrire è un nuovo trasferimento di ricchezza, risorse e beni comuni verso i settori più concentrati del potere economico e territoriale. Esto en Argentina ya está sucediendo con el debilitamiento de las políticas públicas, la flexibilización laboral, el ataque a los derechos conquistados y sobre todo el avance en territorios concretos
que tienen recursos que el capital quiere y en ecosistemas. In Argentina questo si manifesta già nell'indebolimento delle politiche pubbliche e del regolamentazione del lavoro, nell'attacco ai diritti conquistati e nell'avanzata sui territori e sugli ecosistemi. En esto me quiero detener porque la crisis no es solamente política o económica, es una crisis ecológica que nos muestra claramente los límites naturales che tiene este sistema capitalista para seguir reproduciéndose. Su questo mi voglio fermare un attimo, perché questa crisi non è soltanto politica o economica, è anche una crisi ecologica, che ci mostra con chiarezza i limiti naturali del modello di sviluppo capitalistico. Y también es una crisis civilizatoria, una crisis de nuestras formas de construir comunidad, de relacionarnos entre nosotros y con la naturaleza. Ed è una crisi di civiltà, una crisi dei nostri modi di costruire comunità e di relazionarci tra noi e con la natura. No es casualidad que en este contexto los principales enemigos que identificaron estas nuevas derechas son los feminismos y los movimientos por la justicia ambiental. Non è un caso che in questo contesto i principali nemici individuati da queste nuove destre vi siano i femminismi e i movimenti per la giustizia ambientale. Asimismo, también en Argentina vemos con preocupación cómo se instalan y se naturalizan los discursos de odio y las prácticas de exclusión. Se instala la idea de que existen directamente sectores de la sociedad que merecen no vivir, claramente los pobres, y no merecen derechos, asistencia, ni incluso una vida digna. Le llamamos a esto la política de la crueldad. In Argentina osserviamo con preoccupazione la normalizzazione dei discorsi d'odio e delle pratiche di esclusione. Si diffonde l'idea che esistano settori della popolazione, chiaramente i più poveri, considerati superflui, che non meritano diritti, sostegno o persino una vita dignitosa. Li chiamiamo la politica della crudeltà. Como respuesta a todo esto es importante señalar que en Argentina conservamos una enorme capacidad de movilización social, a pesar de la represión, de la criminalización de la protesta, las movilizaciones de jubilados, estudiantes, trabajadores, sindicatos, organizaciones feministas continúan a pesar de toda la persecución che hay. Ma è importante sottolineare anche che l'Argentina conserva una straordinaria capacità di mobilitazione sociale. Nonostante la repressione e la criminalizzazione della protesta, centinaia di migliaia di persone continuano a scendere in piazza per difendere diritti, costruire resistenza ed esprimere la convinzione che esistano altri orizzonti possibili. Per esempio la mobilitazione di pensionate, studenti, lavoratori e lavoratrici, sindacati, organizzazioni femministi e movimenti sociali dimostrano che la capacità di organizzazione popolare continua ad essere una delle principali forze della nostra società. En esto quiero destacar el movimiento feminista argentino. Hemos sido capaces de organizar la rabia, transformarla en acción política, construir alianzas multisectoriales y seguir eligiendo el método de la asamblea como espacio de organizzazione. Su questo voglio fermarmi sul movimento femminista argentino. Per me è un esempio. Siamo stati capaci di organizzare la rabbia, trasformare in azione politica e costruire ampie alleanze tra settori molto diversi. Abbiamo continuato a scegliere l'assemblea come spazio politico. Cuando hablamos en nuestras luchas desde el feminismo, no solo hablamos de violencia de género, también hablamos del Fondo Monetario Internacional, de la deuda externa, del trabajo, del acceso a la tierra, de la producción de alimentos. Quando parliamo nei nostri spazi femministi non parliamo soltanto di violenza di genere, ma parliamo anche del debito estero, del Fondo Monetario Internazionale, dei problemi di lavoro, del sistema finanziario, di accesso alla terra e di produzione alimentare.
Hablamos, en mi caso, del rol de las mujeres que producen alimentos, de quienes sostienen los comedores populares en los barrios, de quienes organizan los cuidados y garantizan la reproducción de la vida quotidiana. Parliamo, nel mio caso, del ruolo delle donne che producono cibo nelle campagne, di coloro che sostengono le mense popolari nei quartieri, di chi organizza il lavoro di cura e garantisce la riproduzione quotidiana della vita. No solo organizamos la resistencia, sino seguimos organizando lo común. Construimos experiencias concretas de producción agroecológica, recuperamos saberes indígenas, campesinos, defendemos el territorio y sus ecosistemas, fortalecemos redes comunitarias de cuidado y sostenemos formas de vidas basadas en la solidaridad y la cooperación. Non organizziamo soltanto la resistenza, continuiamo ad organizzare ciò che è comune. Costruiamo esperienze concrete di produzione agroecologica, recuperiamo saperi indigeni e contadini, difendiamo gli ecosistemi, rafforziamo reti comunitarie di cura e sosteniamo forme di vita fondate sulla solidarietà e sulla cooperazione. Todo esto forma parte de lo que llamamos la sostenibilidad de la vida. Nuestra fortaleza en poder hacer, en poder construir poder popular. Tutto questo fa parte di ciò che chiamiamo sostenibilità della vita. La nostra forza è nel fare quello che chiamiamo la nostra capacità di poter fare e di costruire potere popolare. Por eso las luchas en defensa de ese sostenimiento de la vida no las podemos abandonar. Ahí donde se retira el Estado, nosotros también tenemos que seguir luchando. Per questo le lotte in difesa di questi sostegni alla vita non possono essere abbandonate. Allo stesso tempo, credo che questi tempi ci obblighino a porre alcune domande. Sbagliato, scusate. Al mismo tiempo, creo que estos tiempos nos obligan a formularnos algunas preguntas incómodas. Quizás esta es una de las pocas oportunidades que nos ofrece este momento histórico de que se han caído muchos velos. Allo stesso tempo credo che questi tempi ci obblighino a porre alcune domande scomode. Forse una delle poche opportunità offerte da questo momento storico è che sono caduti molti veli. Per anni, da diversi spazi, durante años, desde distintos espacios de izquierda, planteamos que estas democracias liberales convivían con profundas desigualdades e incluso eran funcionales a estos sistemas de dominación. Per tanti anni abbiamo denunciato il fatto che le democrazie liberali convivessero con profonde diseguaglianze e forme persistenti di dominazione. Hoy vemos cómo estas nuevas derechas están dispuestas a romper esas mediaciones y consensos que sostenían ese orden. Oggi vediamo come le nuove destre siano disposte a rompere perfino molte delle mediazioni dei consensi che sostenevano quell'ordine. Vivimos tiempos de coerción directa, de violencia explícita y menos mediaciones. Y eso nos deja una pregunta abierta. Viviamo tempi di maggiore coercizione diretta, maggiore violenza esplicita e meno mediazione. E questo ci lascia una domanda aperta. ¿Cuántas de estas formas democráticas e institucionales debemos defender? ¿Y cuántas de ellas también forman parte de los límites che han tenido nuestros propios proyectos emancipatorios? Quanto di queste forme democratiche e istituzionali dobbiamo difendere e quanto invece esse stesse fanno parte dei limiti che hanno caratterizzato i nostri progetti emancipatori? Y no planteo esto porque los derechos no importen, todo lo contrario, vamos a seguir defendiendo cada uno de ellos, porque para millones de personas el acceso, por ejemplo, a una medicación para un paciente con cáncer que tiene que dar el Estado significa la differenza entre la vida y la muerte. Non pongo questa questione perché i diritti non siano importanti, al contrario, continueremo a difendere ciascuno di essi. Per esempio, per milioni di persone l'accesso alla salute, la medicazione per un cancro rappresenta la differenza tra la vita o la muerte. Pero quizás también debemos preguntarnos
si nuestra tarea consiste solamente en restaurar el orden anterior que se está destruyendo, o si necesitamos imaginar nuevas formas de democracia, nuevas formas de organización colectiva y nuevas formas de construir poder popular, che de hecho lo estamos haciendo. Ma forse dobbiamo anche chiederci se il nostro compito consista soltanto nel restaurare l'ordine precedente oppure se sia necessario immaginare nuove forme di democrazia, nuove forme di organizzazione collettive e nuove forme di costruzione di potere popolare. Infatti lo stiamo facendo. Y aquí aparece otra pregunta fundamental, que es ¿qué comunidad política queremos construir y qué formas va a adquirir esa comunidad política para sostener la vida en el futuro? Que para mí tiene que ver con la política prefigurativa que construimos hoy, en el presente. E qui emerge un'altra domanda che considero fondamentale. Quale comunità politica vogliamo costruire e di quale forma di comunità politica abbiamo bisogno per sostenere la vita nel futuro? Che per noi è una politica prefigurativa che costruiamo nel presente. Para terminar, quisiera decir que siento que se nos han quemado muchos manuales, que quizás algunos de los que todavía conservamos ya no alcanzan para comprender plenamente la realidad que estamos viviendo. Per concludere vorrei dire che ho la sensazione che molti dei nostri manuali siano andati in fumo, siano stati bruciati e forse alcuni di quelli che ancora conserviamo non bastano più per comprendere pienamente le sfide del nostro tempo. Necesitamos, sobre todo para las generaciones que vienen, nuevas palabras, nuevos conceptos y nuevas formas para nombrar la emancipazione. Abbiamo bisogno, soprattutto per le nuove generazioni, di nuove parole, nuovi concetti e nuovi modi di nominare l'emancipazione. Y también sabemos que la única verdad que tenemos es nuestro presente, como decíamos con Gianni ieri. Y este presente es un presente en donde seguimos luchando, resistiendo, construyendo refugios, vínculos y modos de vida anticapitalistas, mutualistas, solidarios, porque es allí, ¿no?, desde abajo y a la izquierda, donde está el corazón, donde debemos seguir pensando qué mundo queremos construir y qué comunidad política queremos habitar. Muchas gracias.